mil marito asselto ele amante. Io champanhe vendetta, e ele rovinato. La cucina del Blue Orchard aveva un ritmo che conoscevo a memória. E o suono ritmico dei coltelli sul tagliere. E o sibilo lieve del burro che encontrava la padella calda. E o tintinio delle pinze de axiaio. Tutto era exatamente come doveva essere. Era sempre così, quando cucinavo per qualcosa te contava davvero. Que ela será contava più del solito. 8 anni di matrimonio. 8 anni con Ryan. Avevo progettato e o menu com una precisione quasi maniacale. Sei portati, sei momenti della nostra storia. Non era solo cucina. Era memória trasformata in sapore. La prima portata. Ostriche con una vinaigrette agli agrumi. La stessa combinazione che avevo preparato la sera in cui Ryan mi aveva chiesto di sopposarlo. Allora eravamo giovani rumorosi pieni di futuro. La seconda, ravioli sottilissimi al tartufo nero. E o piatto che avevamo mangiato durante o nostro viaggio a Firenze, quando avevamo promesso che non avremmo mai lasciato che o lavoro si cambiasse. La terza portata stava riposando in forno a bassa temperatura. Anatra glassata al miele e rosmarino. E o suo piatto preferito. O gnì de taglio era studiato. O gnì sapore raccontava qualcosa. Chefe, e o tavolo 8 é pronto, disse Nick dalla porta della cucina. Annui senza guardarlo. E o tavolo 8 era il migliore del ristorante. Vista sulla sala, luce perfetta, abbastanza intimo da sembrare privato. Avevo chiesto personalmente che alla disposizione. Quando finalmente mi concessi 5 minuti nello spogliatoio, mi guardai allo specchio. E o vestito blu scuro cadeva morbido sulle spalle. Ryan aveva sempre detto che o colore faceva risaltare i miei occhi. Non lo mettevo da mesi. Inspirai lentamente. Negli ultimi anni qualcosa tra noi si era sfilaxiato. Non se era stato un momento preciso. Solo piccoli silenzi diventavano più lunghi. Conversazioni finivano troppo presto. Telefonati di lavoro sempre più urgenti. Ma aquela sera poteva essere diversa. Almeno lo speravo. E o telefono vibro nella mia mano. O messaggio de Ryan. Sorrisi instintivamente, prima âncora de leggerlo. Poi lessi. Tesouro, câmbio de programa. Devo cenare com una colega per lavoro. Sabrina Bennett. Si vediamo lì, ma prender o altro tavolo. Rimas e immobili. Le parole sembravano normali. Educati. Perfettamente logici. E pure qualcosa dentro de me si piego lentamente, come o bicchiere troppo sottile. Non rispose. In cucina nessuno doveva vedere il mio viso in quel momento. Um ristorante sente tutto. É l'energia dello chefe, e o respiro della sala, le crepe invisibili. Atravessai o corridoio e arrivai ao bar. Nick estava lucidando um bicchiere. Mi guardo una volta sola, abbastanza a lungo da capire. Non fesse domande. Verso champanhe um flute e lo fesse volare verso Jimmy. Será importante? Chiese piano. Qualcosa del genere, rispose. Mi voltai leggermente verso la sala. E o Blue Orchard brilava. Lucy Caldi, tavoli eleganti, e o pianoforte geste si volava nel aria come seta. E poi lo vidi. Ryan. Seduto a um tavolo vicino alla finestra. De fronte a lui era Sabrina Bennett. Ridevano. Troppo vicini. Troppo rilassati. Non sembravano do colleghi. Le loro mani quasi si sfioravano sul tavolo. Sentii o gelo salire lungo la schiena. Poi o mio suardo cade sul polso de lei. Ho inizio pensai di bagliarmi. Ma i diamanti non mentono. Piccoli, perfettamente incastonati in una linea sottile di platino. Sei pietre ovali. Una per ogni generazione della mia famiglia. E o braxiale di mia nonna. Quello che Ryan mi aveva chiesto in prestito per farlo polire. E o bicchiere de champanhe tremo leggermente nella mia mano. E in quel momento capi una cosa terribile. Que ela não era solo una cena de lavoro. Era um tradimento. E io lo stavo guardando sorgersi nel mio ristorante. Rimasi ao bancone com il bicchiere tra le dita, sesa berne davvero. Lo champanhe sembrava acqua fredda priva di sapore. Davanti a me la sala del Blue Orchard continuava a vivere la sua solita eleganza, risate discreti, bicchiere che si sfioravano, e o pianoforte che respirava jazz nel aria. Ma o mio suardo tornava sempre allo stesso ponto. Ryan e Sabrina. Lei estava guardando il braxiale com um sorriso lento, quasi complice. Moveva o polso sotto la luce dele lampade come se stesse osservando um piccolo tesouro. Ryan no verso de lei. Non potevo sentire le parole, ma riconoscevo isso oi gesti. E o modo in cui inclinava la testa quando voleva sembrare sincero. E o sorriso controlato, calibrato. Stavas pegando qualcosa.
e a um certo ponto Sabrina scoppiò a ridere piano. Poi, con una naturaleza che mi fece stringere lo stomaco, lui prese il suo polso. Le sue dita sfiorarono il brachiale, come se le appartenesse, come se fosse um regalo. Destou-se lo sguardo. Il bar era quasi pieno che la sera. Copi elegante, un paio di uomini de affari, una donna ci scorreva distrattamente il telefono mentre aspettava qualcuno. E poi se era lui. Seduto dulce abelli più in là. Non beveva. Davanti a lui se era um bicchiere de whisky quasi intatto. Le sue spalle erano rigide, lo sguardo fermo nella stessa direzione del mio. Il tavolo di Ryan. Notai l'attenzione nelle sue mani. Le dita sciuse attorno ao bicchiere troppo forte. Segui il suo sguardo. Sabrina. Ele uomo non sembrava semplicemente curioso. Sembrava ferito. Per qualche secondo hesitai. Poi qualcosa dentro di me, forse la stessa forza che mi faceva sopravvivere a 12 ore di servizio in cucina, mi spinse a mover-me. Presi il bicchiere e mi spostai di uno scabello. Serata lunga, scesi con leggerezza. Lui mi guardo. I suoi occhi erano scuri, lucidi di qualcosa che non era rabbia. Qualcosa de più sanco. Dipende da quanto tempo resta seduta a guardare aquela cena rispose. Non aveva bisogno di indicare il tavolo. Seguimos entrambi lo stesso punto della sala. Conosce que é o uomo, domando. La domanda rimase sospesa tra noi per un momento. Inspirai lentamente. Si disse. É mio marito. Le sue sopracciglia si sollevarono appena. Poi spiro piano, come se qualcosa se fosse finalmente confermato. Capisco, mormoro. Silenzio. E o pianoforte cambio accordo. E la donna, scesi. Lui rimase immobile per qualche secondo. Poi disse le parole com una calma quasi irreale. Mia moglie. E o mondo sembra restringersi àquele bancone. Si scambiamo uno sguardo diverso adesso. Non più da estranei. Da testimoni. Lucas Bennett disse porgendomi la mano. E o nome me attraverso come una scossa. Bennett Group. Una delle aziende più influenti de Boston. Stringemo la mano. Helena Carter. Non aggiunse altro. Non serviva. Tornamo a guardare la sala. Ryan stava parlando, inclinato verso Sabrina. Lei a noiva com attenzione, gli occhi brillanti. Poi accade qualcosa. Sabrina aprì lentamente la borsa. Guardo attorno com discrezione. Dal suo interno tiro fuori una busta sottile color crema. Lucas si irrigidì accanto a me. La busta si volo sul tavolo. Ryan la prese senza hesitazione. Non la aprì. La infilo diretamente nella tasca interna della giacca. E o gesto fu rápido. Troppo naturale. Lucas laciou um respiro pesante. Quello disse abaixa você, não é um gesto romântico. E o meu estômago se estrinse. Non rispose lentamente. Guardai o tavolo, e o brachiale, la busta sparita nella giacca de mio marito. Non lo é affatto. E o rumore della sala continuava a scorrer em torno a noi come um filme tranquillo. Bicchieri posati, conversazioni basse. Tutto normale. Tutto perfettamente civile. Dentro de mim invece qualcosa aveva smesso de essere normale. Lucas tira fuori il telefono dalla tasca com movimenti precisi quasi meccanici. Non sembrava più soltanto um uomo ferito. Sembrava qualcuno ci stava mettendo ordine dentro um problema. Devo controllare una cosa, disse piano. Non distorci lo sguardo dal tavolo de Ryan mentre Luis bloccava lo schermo. La luce azzurra illumina brevemente il suo viso. Que tipo de coisa? XI. Contabilità. Lo disse come se fosse uma parola pesante. Le sue dita scorrevano veloci. Password. Applicazione. File. Ogni gesto sembrava abitudine pura. Passo meno de minuto prima che il suo respiro cambiasse. Appena percettibile. Interessante, mormoro. Lo guardai. Interessante come. Lucas ruoto leggermente o telefono verso di sé, come se stesse protegendo lo schermo anche da me. Non per sfiducia. Per riflesso. Poi expiro lentamente. Mia moglie gestisce una parte della contabilità del gruppo, disse. Supervisione dei trasferimenti interni. Capisco. Lui fece scorrere de novo e o dito sullo schermo. TRE bonifici. E o mio cuore ralento invece de accelerare. Verso dove? XI. Lucas sollevo finalmente lo sguardo. Um fondo político. Non serviva essere ingênio per collegare i punti. Ryan, disse. Lucas annui una volta. TRE 7 manifa. Disse a $7.000. Fece scorrere âncora. Disse giornifa. 20.000. O outro gesto. 4 giornifa. 13.000. Chiuse la sermata. $50.000 in totale. Rimas e em silenzio.
E o pianoforte sonava qualcosa de lento, quase malincônico. Guardai de novo o verso e o tavolo. Ryan estava parlando com entusiasmo. Sabrina lo ascoltava inclinata in avanti, le mani intrexiate sotto il mento. E o bracciale brillava sotto la luce. Improvvisamente tutto cambio forma nella mia mente. Não era solo uma cena. Não era solo tradimento. Sta usando tua mogli, disse lentamente. Lucas não reagiu súbito. Oppure agiu si, stanno usando entrambi o tuo denaro. Le sue mascelle si rigidirono. Sabrina accesso ai conti operativi, disse. Io afirmo le approvazioni finali, ma, alcune transazioni minori passano automaticamente. E 50.000 sono abbastanza piccole da passare inosservati. Exatamente. Se fu um momento de silenzio pesante. Guardai la tasca della giacca de Ryan. La busta. Forse quello é o próximo trasferimento, disse. Lucas seguiu-me suardo. Não sembrava più sorpreso. Solo freddamente concentrato. Se li affrontiamo adesso, disse negherando tutto. Aveva ragione. Ryan era um político. La negazione era quasi una lingua madre. Quindi non lo faremo rispose. Lucas mi guardo com attenzione per la prima volta da quando si eravamo conosciuti. Cosa faremo? Inspirai lentamente. La chefe dentro de me conosceva bene la differenza tra reagire e preparare. Raccoglieremo prove. Le sue labbra si piegarono appena. Non in un sorriso. In qualcosa de simile ao rispetto. Lucas pôs o telefono sul bancone per un secondo. Poi lo prese di nuovo e aprì una nuova applicazione. Registrazione audio, disse. Lo schermo mostrava una linea rossa. Premette REC. E o telefono rimase appoggiato sul bancone puntato verso la sala. Nel caso desse dano de parlare troppo, agiunse. Annui. Poi tirai fuori o mio telefono. Scorsi la rubrica fino a trovare e o nome te speravo de non dover mais chamare. Avvocato, Maria Donati. E o dito rimase sospeso um secondo só para o número. Poi premessi. Da outra parte o telefono iniziò a squillare. Davanti a noi, Ryan rideva. E non aveva idea che la serata stesse appena cambiando direzione. Quando chiusi la chiamata com Maria Donati, senti qualcosa dentro de me stabilizar-se. Não era pace. Non âncora. Era più simile a una superfície de ghiaccio, liscia fredda sorprendentemente sólida. Maria non aveva fatto domande inutili. Era sempre stata così. Non affrontarlo senza prove, mi aveva detto com calma. E non lasciare te scano prima de aver capito cosa stanno facendo. Avevo promesso che non lo avrei fatto. Riposi o telefono sul bancone e guardai Nick da outra parte del bar. Stava sugando um bicchiere, ma conoscevo que o gesto. Era isso um modo de osservare tutto senza sembrare invadente. Gli feci um piccolo cenno com la testa. Nick se avvicino lentamente. Tutto bene, chefe, chiesi sottovoce. Mi inclinai appena verso di lui. Robisogno che Marco e Daniel restino vicino alla sala per un po' ponto. Nick non cambio espressione. Ma capì subito. Marco e Daniel non erano camerieri. Erano sicurezza privata presenti ogni sera per clienti importanti e per discrezione del quartiere. Problemi? Domando. Possibili rispose. Nick annui una volta sola e si allontano senza dire altro. Era uno dei motivi per cui lavorava come Dani. Non faceva domande quando non servivano. Accanto a me, Lucas era de novo immerso nel telefono. E o riflexo dello schermo iluminava e o suo viso teso. Se del altro, disse dopo qualche minuto. Mi voltai. Quanto altro? Scosse lentamente la testa. Questi terri è trasferimenti erano solo e più recenti. Fece scorrere lo schermo. Negli ultimi 4 mesi si sono almeno 7 operazioni simili. Senti o sangue raffreddar-se. Quanto? Lucas fece um rápido cálculo mentale. Circa $120.000. Não era più um errore. Não era più una leggerezza. Era um sistema. Guardai de novo o tavolo vicino alla finestra. Ryan stava parlando com aquela sicurezza che lo aveva sempre reso irresistibile per gli elettori. Le sue mani designavano progetti invisibili nell'aria. Sabrina lo guardava come se stesse osservando o futuro. Per la prima volta aquela sera non senti o cuore separar-se. Senti qualcosa de diverso. Precisione. Era la stessa sensazione che provavo in cucina quando o servizio diventava complicato e ogni decisione doveva essere perfetta. E o dolore si trasformava in concentrazione. Non è solo una relazione, disse lentamente. Lucas annui. Nu. Seguimo entrambi o tavolo com lo sguardo. Ryan verso vino nel bicchiere de Sabrina. Lei sfioro e o suo polso ridendo piano.
il Braxiali brillo ancora. Per qualche secondo la rabbia cerco di risalire, ma la lasciai si volare via. Le emozioni sono pessimi consiglieri quando si costruisce una trappola. Em que ao momento Marco apparve vicino ao ingresso della sala. Alto, discreto, em habito scuro. Daniel lo raggiunse pouco dopo vicino ao corridoio dei servizi. Posizioni perfetti. Lucas osserva la cena. Personale fidato, chiese. Sempre. E o tempo passo lento. Poi successi. Ryan alzo do udita verso uno dei camerieri. E o gesto universale. E o conto. E o cameriere annui si vicino alla cassa. Lucas expiro lentamente. Ciscono adesso disse perderemo ele occasione. Guardai o vassoio com il conto te veniva preparato. Poi il tavolo. Poi il Braxiali. 8 anni di matrimonio. La casa di mia nonna. E o ristorante costruito com una vita di lavoro. Non sarebbero usciti semplicemente daquela porta. Guardai Lucas. Quando arriva il conto disse andiamo. Lui sostenne il mio sguardo. Non se era più esitazione nei suoi occhi. Vea bene. E o cameriere prese il vassoio de argento. Attraverso la sala com passi silenziosi. E per la prima volta que ela será, Ryan e Sabrina non avevano idea che qualcuno stava finalmente per interrompere la loro storia perfetta. Quando il cameriere pôs il vassoio com il conto sul tavolo vicino alla finestra capite era il momento. Adesso disse piano. Lucas annui. Scendemo entrambi dallo cabello quasi nello stesso istante. E o rumore della sala continuava come sempre. Bicchieri si toccavano, risate leggeri, e o pianoforte si volava tra le conversazioni. Nessuno si accorse subito di noi. Attraversai la sala com passo lento. No affrettato. No hesitante. Lucas caminhava canto a mim silenzioso, e o telefono estreito nella mano. Ryan alzo lo sguardo per primo. E o suo sorriso apparve automaticamente, que ao sorriso político te avevo visto centinaia de volte davanti alle telecamere. Poi mi riconobbe davvero. E o sorriso se congelo. Helena, disse. Arrivamo ao tavolo. Sabrina se volta verso de me com uma expressione confusa, ancora ignara disse o te stava per accadere. Ryan se ricompose subito. Era bravo e inquieto. Stavamo proprio parlando di te, disse com una calma studiata. Questa è Sabrina Bennett, una collega con cui sto discutendo alcuni progetti. Colega. La parola rimase sospesa tra noi. Que coincidenza disse com você tranquila. E ao invés stavo parlando com suo marito. E o silenzio cade sul tavolo come o objeto pesante. Sabrina se ancou lentamente. Lucas fece passo avanti. Ciao, Sabrina. La sua você não era alta. Ma era abbastanza per cambiare completamente le aree attorno ao tavolo. Ryan guarda Lucas, poi Sabrina, poi de novo me. E o suo cervello estava correndo. Credo che sia um malinteso, disse rapidamente. Que esta é simplesmente uma cena de lavoro. Annui piano. Si rispose. Imagino te Lucia. Poi indicai o polso de Sabrina. Ti dispiacerebbe togliere il Braxiali? Lei lo guardo istintivamente, come se lo vedesse per la prima volta. Ryan si irrigidì. Helena, la sia te finisca lo interrompi com calma. Tirai fuori il telefono e apri una fotografia. La posai sul tavolo davanti a Sabrina. Era una vecchia foto di famiglia. Mia nonna seduta nel suo giardino. E o sole sui capelli bianchi. E ao polso idêntico il Braxiali. Questo disse, appartiene alla mia famiglia da 4 generazioni. Sabrina non parlo. Ryan provo a intervenire. Te ele avevo detto, lo stavo facendo polire. Interessante lo interruppi Lucas. E o suo telefono comparve sul tavolo. Sermo acceso. Fai ou aperti. Perché nello stesso periodo, continuo Lucas com você controlata. La mia azienda ha trasferito $50.000 nel tuo fondo politico. Ryan lo fisso. Non so de cosa stai parlando. Lucas scorse lo sermo. TRE bonifici. Disse a 7.000. 20.000. 13.000. Sabrina abbasso lo sguardo. Em que ao momento Marco e Daniel se posicionarono discretamente vicino alho siti della sala. No erano aggressivi. Solo presenti. Ryan lo noto. Stai facendo una cena nel tuo stesso ristorante, disse rivolgendosi a me, cercando de recuperare o controllo. Ma ormai era troppo tardi. E o pianoforte aveva smesso di suonare. La sala era diventata stranamente silenziosa. Um cliente do tavolo più in là sollevò lentamente o telefono. Poi um altro. La luce de glisser me cominciò a comparire nella penombra elegante del ristorante. Ryan capì. La sua reputazione, la sua campagna politica, la sua immagine impeccabile.
Tudo estava iniciando a inclinar-se. E que ela será per la prima volta dopo 8 anni, não era o più io que ela te cercava de salvar e o nostro matrimônio. Stavo semplicemente guardando la verità venire alla luce. Ryan fu o primo a mover-se. Lo vidi raddrizzare le spalle, inspirare lentamente e assumere che l'espressione te conoscevo bene, calma, controllata, quasi paternalistica. Era la stessa che usava durante i dibattiti politici quando qualcuno lo metteva alle strette. Helena, disse com suspiro exasperato, stai facendo una cenata. La parola rimbalzo nella sala silenziosa. Questo è un ristorante pieno di clienti. Non è il posto per i nostri problemi personali. Alcune persone mormorarono piano. Altri sollevarono ancora di più i telefoni. Io non mi mossi. Problemi personali ripetei piano. Ryan annui, come se stesse cercando di riportare ordine. Sì, capisco che tu sia stressata. E o ristorante la pressione, ma accusare-me una collega davanti a tutti è semplicemente ridicolo. Sabrina non disse nulla. E o suo respiro era corto. Le mani tremavano leggermente. Lucas la osservava com uno sguardo che non avevo mai visto prima. Non se era rabbia. Non se era nemmeno sorpresa. Solo una stanchezza profonda. Sabrina disse lentamente: Vuoi spiegare i tuoi benefici? Lei aprì la boca. La richiuse. Poi le sue mani si volarono nervose sulla borsa posata sulla sedia accanto a lei. La prese troppo in fretta. La borsa cade. E o contenuto si rovesciu sul pavimento com um suono seco. Carte. Ricevuti. Um piccolo quaderno nero. E una cartellina beige. E o silenzio nella sala si fece ancora più denso. Lucas si chino e raccolse la cartellina. La aprì. Soffogliu do pagine. Poi TRE. Quando ouso lo sguardo verso sua mogli, la sua voce era incredibilmente calma. Cash, disse sollevando i fogli, sono autorizzazioni di trasferimento. Raya intervenne subito. Non significa niente. Possono essere documenti aziendali? Lucas non lo guardo nemmeno. Sono firmati da Sabrina, continuo. E collegati allo stesso conto politico. Um cliente vicino ao tavolo fece um passo avanti per riprendere meglio la cena. Ryan si accorse dele telecamere. E o suo volto cambio colore. E ao osservai Sabrina. E o braxiale era ancora sul suo polso. Alungai lentamente la mano. Posso? XI. Lei non oppose resistenza. Le sui dita irano Fred mentre aprivo e o piccolo gancio de platino. Quando o braxiale si volo nel palmo della mia mano, senti qualcosa chiuder-se dentro de mim. Não era vendetta. Era casa. Guardai Ryan. Ti ricordi quando Rai detto te lo portavi dal gioielliere? Domandai. Lui non rispose. Infilai o braxiale ao mio polso. E diamanti rifletterono la luce calda del ristorante. Poi tirai fuori un'altra busta dalla tasca della giacca. La posai sul tavolo. Ryan la fisso. Cos'è? Documenti legali disse. Lentamente li aprì. Lessi o cambiamento sul suo volto prima ancora te parlasse. O ordine restritivo temporâneo, continuai. E una causa civile per fraude finanziaria. Ryan alzo lo sguardo di scatto. Helena sei impazita? Scosse la testa. Nu. Indicai la sala. Decine de telefone puntatiço de noi. Ro semplicemente smesso de protegger-te. Lucas chiuse la cartellina dei documenti. Sabrina non piangeva. Sembrava sotata. Ryan invece guardava em torno come um uomo che vede crollare o edifício. La sua immagine perfetta. La sua carriera. La sua sicurezza. E mentre le lucida e telefone continuavano a registrare ogni secondo, capì una cosa com una chiarezza assoluta. L'illusione era finalmente finita. E o Blue Orchard não era mais stato così pieno. E o sono della sala era diverso adesso. Più vivo. Più curioso. Alcuni clienti venivano per la cucina, altri per la storia. Boston ama le sottori di caduti spettacolari quasi quanto ama i buoni ristoranti. Io non lo pubblicizzavo. Noi ne parlavo mai. Ma internet aveva già fatto il suo lavoro. E o tavolo vicino alla finestra, che dove tutto era crollato, era diventato il più richiesto. Nick lo chamava Serzando e o tavolo della verità. Stava osservando la sala dalla porta della cucina quando lui si avvicino con du bicchieri di vino. Serata piena, disse porgendomene uno. Annui. Come sempre ultimamente. E o ristorante não era sopravvissuto allo scandalo. Era fiorito. Le recensioni parlavano della cucina certo. Ma anche della mia imperturbabile dignità, come aveva scritto un giornalista del Boston Globe. O espressione che mi faceva sempre sorridere. Se avesse visto come tremavano le mie mani quella notte. Bevi um piccolo sorso de vino.
Nuove prenotazioni, Chiesi. Nick controlo il tablet. TRE 7 mani PN. Sorrisi appena. 6 mesi potevano distruggere una vita, oppure ricostruire. Il divorzio era stato finalizzato 2 mesi prima. Ryan aveva combattuto ao início naturalmente. Ma quando Gleason pensou avevano iniziato a ritirarsi e o partito aveva preso le distanze, la sua sicurezza si era scretolata rapidamente. La campagna politica era finita. Silenziosamente. Le indagini sui finanziamenti avevano fatto e o resto. Non provavo gioia pensando a questo. Solo una calma distante. La casa di mia nonna, invece, era tornata ufficialmente mia. Quando avevo firmato i documenti avevo provato una sensazione strana, come se una porta che qualcuno aveva chiuso alle mie spalle fosse stata finalmente riaperta. Avevo passato o intero pomeriggio seduta nel suo vecchio giardino, com il braxiale ao polso. Lucas arrivo verso le 9. Non faceva mai annunci. Entrava simplesmente e prendeva posto ao bar. Nick Glee verso automaticamente whisky. Io mi avvicinai pochi minuti dopo. Come vê la ricostruzione del impero, Chiesi. Lucas fece meso sorriso. Lenta. Mais stabile. Dopo lo scandalo, il consiglio della Bennett Group aveva avviato un'indagine interna. Sabrina non lavorava più lì naturalmente. Le prove di appropriazione indebita erano state troppo evidenti. E tu? Domando lui. Guardai la sala. I camerieri ci si muovevano tra i tavoli. Le luci calde. E o rumore della vita normale. Su cucinando rispose. Lucas annui. Era uno dei motivi per cui la nostra amicizia funzionava. Nessuno dei due aveva bisogno di spiegare troppo. Non se era romanticismo tra noi. Solo qualcosa di più raro, comprensione. Nick pôs fascicolo sul bancone accanto a me. É arrivato questo oggi, disse. Lo aprì. Documenti legali. Ele última firma. E o trasferimento ufficiale della cota de Ryan. E o Blue Orchard adesso era completamente mio. Passai o police lentamente sopra il foglio. Lucas lo noto. Allora è finita, disse. Scosse la testa com piccolo sorriso. Nu. Guardai la cucina, e o cuore del ristorante. Adesso comincia davvero. La cucina del Blue Orchard era de nuovo e o mio universo. E o calore delle stufe, e o profumo de burro e rosmarino, e o ritmo familiare dei coltelli che incontravano e o legno. Per anni avevo pensato che il luogo fosse semplicemente o mio lavoro. Ora capivo che era molto di più. Que ela sera stavo preparando una cena speciale. Non per una celebrazione pubblica. No per la stampa. Solo per il ristorante stesso. Per segnare qualcosa che non aveva bisogno di essere annunciato. O nuovo inizio. Avevo designato il menu personalmente, come avevo fatto aquela notte de 6 mesi prima. Ma questa volta non se era nostalgia nei piatti. Non se erano ricordi di un matrimonio che avevo cercato troppo a lungo de salvare. Ogni portata parlava de movimento. De cambiamento. Nick passò vicino ao banco com una caixa de bicchieri. Sala piena, disse com meso sorriso. Âncora. Annui senza smettere di lavorare. Bene. Le mie dita si muovevano com sicurezza mentre impiatavo la prima portata. Capesante scottate, crema de sedano rapa, olio ao limone. La luce della cucina colpia o meu polso. E o braxiale brillo. Mi fermai um momento. Sei diamanti sottili, incastonati in una linea de platino. Quando ero bambina, mia nonna mi raccontava la storia di Ognuno. Una bisnonna che aveva attraversato l'oceano com una sola valigia. Una donna che aveva cresciuto TRF Glee durante la guerra. Un'altra che aveva perso tutto, e aveva ricominciato da zero. Allora pensavo che o braxiale fosse semplicemente bello. Adesso capivo. Não era um joiello. Era una memória. Appoggiai le mani sul banco e respirai lentamente. Per molto tempo avevo creduto che la forza significasse resistere, restare, sopportare in silenzio. Pensavo que la pazienza fosse una forma de amore. Ma la verità era diversa. La forza non era stata restare in quel matrimonio mentre si svuotava. La forza era stata usar-me daquele bancone aquela notte. Atravessare la sala. Daí basta. Nick torno dalla sala com ela energia de sempre. E o tavolo Otto é occupato, disse. Sorrisi. Come sempre. E o tavolo vicino alla finestra non mi faceva più male. Era diventato solo un tavolo. Ryan, invece, era diventato una storia lontana. Avevo sentito dire che si era trasferito nel Midwest. Nessuna campagna politica, nessuna intervista. Solo una vita silenziosa, lontana da Boston.
Non provavo rabia pensando a lui. Solo de stanza. Presi o primo piatto e lo posai sul pés. Servisil, disse. E o cameriere lo porto via verso la sala luminosa. Rimasi um momento sotto le luci della cucina, osservando o movimento della brigata, e o ritmo preciso del lavoro, e o cuore vivo del ristorante. E o Blue Orchard non era più il luogo dove il mio matrimonio era crollato. Era diventato la prova ci si può sopravvivere a una caduta. E costruire qualcosa de ancora più forte. Guardai de nuovo e o braxiale ao mio polso. Perania avevo creduto che ela fosse l'eredità più preziosa della mia famiglia. Mi sbagliavo. E o vero dono che mia nonna mi aveva lasciato no erano che i diamanti. Era il coraggio. E o coraggio de proteggere la mia dignità. E sotto le luci calde della cucina, mentre la sala del Blue Orchard viveva un'altra notte piena de vita, capii finalmente una cosa semplice. La mia storia não era finita. Stava solo brilhando più forte.